Oggi sono andato a simsniperare youtuber famosi con la skin default e poi gli ho mostrato la skin OG Che con il cambiare dei youtuber diventava sempre più rara Fino a raggiungere la skin più rara di Fortnite In questo momento il mio amico Lollopollo è live e sono prontissimo per simsniperarlo Come potete vedere ho messo la skin dell'alberello di Natale e secondo me scriverà un bordello Ragazzi per favore vi prego non mi streamsniperate, non ne posso più di essere streamsniperato oggi Ecco non lo vedo Ragazzi devo cercare subito di pusharlo, di uccidere, lui già sta luttando E mi sa che c'è anche altra gente là sopra che speriamo che non ci spari È pieno di gente, devo trovare un'arma e scappare immediatamente Ok qua c'è del loot, è buono Vado via perché c'è troppa gente in questa zona Simbile mi metto sempre nei casini, sempre Non c'è una volta che non mi metto nei casini ragazzi Cercherò anche di fare il player più nabbo possibile Ma poi farò vedere una delle skin più rare del gioco E secondo me rimarrà di succo Eccolo, direi subito di sparargli Ok ok, lo voglio inseguire, lui lo voglio smettere paura Ma prima dovrei luttare un pochetto Sì vabbè, mi sparano già Ma lui non sa che io so dov'è Quindi per me sarà molto ma molto più facile Ma quanto scappa? Ragazzi sta facendo il giro del mondo, letteralmente Però io prendo la shortcut perché so dov'è Devo scappare? Non voglio che finisca male questa partita, ok? Devo scappare, devo correre Lo prendo là dietro a mente e lutta Mamma mia se l'ho uccido Mamma mia se l'ho uccido raga Sta luttando zitti tutti Sta lì, sta lì, sta in quella casa Aspetto che esce subito, lo voglio uccidere raga Lo uccido subito Proviamo a luttare quest'altra casa raga Ma non c'è nulla Ma dai, ma com'è possibile? Che non c'è nulla Ho due armi schifose Dato che non ho nemmeno un pompa Secondo me questo è il metodo migliore raga Proviamo a fare qualcosa lo stesso Ma la vedo abbastanza grigia questa partita ragazzi Non è una situazione che mi piace Non è per nulla bella come situazione Una cosa positiva è che abbiamo un sacco di poteri No raga c'è uno qua Eccolo Spara, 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 spara tutti i colpi Ma vai un po' via Guarda che, dai Non è possibile Aspetta che gli sparo con l'acqua Mi devo andare addosso, devo andare addosso È che non ho nemmeno cure Cosa scappi che non ho cure Sì, l'ho ucciso No, mi ha distrutto Devo scappare Ah, l'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso, l'ho ucciso L'ho ucciso Vai facciamolo incazzare L'ho ucciso, l'ho ucciso Perfetto, perfetto, perfetto Mi vado anche ad uccidere Dai ragazzi, non ci credo Sono morto da anonimo Ma che cazzo fa? Dai, ma sei un albero di Natale Ma che schifo che mi fai Mi fai schifo A parte che c'è una skin bruttissima Orribile, prima cosa Seconda cosa Che cosa di stream sniperi? Che stai facendo? Ragazzi, adesso mi vado anche ad uccidere Non mi dite che si butta Vi prego No, raga Cioè, questo è entrato in partita solo per rovinarmela Cioè, voi mi stai dicendo Che questo è entrato in partita solo per rovinarmela Ma che cazzo, dai Questa volta ho messo lo schermo nero Perché non voglio stream sniper Voglio vedere se riesce qualcuno a stream sniperarmi così Secondo me è impossibile Cioè, ho lo schermo nero letteralmente Non vede nessuno dove vado Ragazzi, in questo momento Lollo ha messo lo schermo nero Ma io che sono infiltrato nel suo server discord Riesco a capire dove va Incredibile, sta proprio Da declinete dietro di me Eccolo Ciao, lollo Ciao, lollo Come stai, lollo? Abbiamo ancora questa skin Cioè, questa qua E l'alberello E mi fingo ancora nabbo No, ragazzi Mi sta seguendo Palesemente Non posso avere degli stream sniperi così potenti Che sanno dove vado Anche se non so dove vado Adesso lo distruggo Ma non lo prendo a picconare A piccola, a piccola Scappa, scappa, scappa Oh, lollo mi ha fatto un botto di danno Qua non ci sono armi Qua un c***o Stream sniper del c***o Non ci sono armi No, ragazzi Io gli stream sniper li odio Non ci sono manco armi No, raga Sta scappando Sta scappando Nel mentre, ragazzi Voi lasciate un bel like E iscrivetevi al canale Se volete altri video stream sniper Devo andare via Non ci sono nemmeno le armi qua Via, devo andare È andato laggiù Guardate che faccio Ciao, lollo Sono qui Non seguiamo Anche se siamo senza armi Ragazzi Non me ne importa Lo devo beccare È la mia preda Se non lo prendo qui Non lo prenderò mai Speriamo che almeno In questa zona Non ci siano troppi nemici Ci siano delle armi Perché non ho nulla, regà Non posso giocare a piccone Posso dire la verità Già abbiamo qualcosa No, ha trovato delle armi Ha trovato un'arma No, no, no No, no, no Devo scappare Ancora quest'albero Devo scappare Anzi, facciamo una cosa Facciamo una cosa Timiamo, timiamo, timiamo Timiamo, timiamo Ma mi spiegate com'è possibile? No, regà No, timiamo Mi ha ucciso Mi ha ucciso Mi sono vendicato Su questi stream sniper del cazzo Io li odio Basta Non li voglio più vedere Questi stream sniper Non li voglio più vedere Hanno rotto le palle Io, io, regà Sai che faccio? Faccio come ha fatto lui prima Guardate Faccio esattamente come ha fatto lui prima Mi faccio credere che l'ho ucciso Per continuare la mia partita in live Invece vaffan... Mi suicido No, ragazzi Mi ha ucciso Mi ha pure ballato in luce Non ci credo Perfetto, ragazzi Sono andato a mettermi In una delle schiene Più rare che ho Ma non è la più rara Perché il prossimo youtuber Mostreva ancora la più rara Infatti questa è una skin Che si poteva ottenere Solo nella stagione 2 Per i possessori del PS Plus Ed è abbastanza rara E in questo momento Lolo dovrebbe stare proprio qui Nelle vicinanze Sono pronto per si sniperarlo Questa volta è davvero l'ultimo round Mi sono stancato Di venire preso in giro Dagli stream sniper, ragazzi Se mi stream sniperano anche adesso Io vi giuro che quitto tutto Quitto proprio Me ne vado Scompaio Ma io non so chi viene In questa zona delle paleoliche Spero nessuno Eccolo lino Adesso ne approfittiamo Per prenderci le armi Per prenderci le loot Dato che non c'è nessun nemico Sono No Ne sta arrivando uno Ma ok Uno ce lo possiamo fare Allora mentre tu ti vai a luttare Queste cose Io mi lutto Piano piano Questa bella casa E la prendo tutto Anche perché tipo qua Chi è che c'è a terra In questo posto Letteralmente Non può non sospettare Che sono sempre io Intanto andiamo a luttare Tutta questa zona Perché ci sono cure Curette E dato che prima mi ha ucciso Adesso mi devo vendicare Mi devo fare la peggio clip Mi faccio centomila No scoop Duecento Boom L'ho uccido così E lui si mette a piangere Perché dice Oh no Sono morto da lui Andiamo a cercare Quel nemico Che c'era prima Andiamo a vedere Adesso possiamo scappare Però abbiamo il potere dell'aria Attenzione C'è il nemico qua davanti a noi Però noi Che facciamo Prendiamo i materiali Buildiamo Ci nascondiamo Questa là Eccolo Eccolo E lui E lui E lui Vi voglio saltare addosso Raga Vi saltiamo addosso Bam Bam Lo mettiamo Lo mettiamo Dove scappi Dove scappi Signore si vola Si vola Si vola Si vola Si vola No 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 Questa volta non mi prende Dai che l'ho hitto Dai che l'ho hitto Dai che l'ho hitto No no È scappato Mi è scappato Non ho guardato la skin Io spero che non sia l'alberello di prima Rompi Oh mio dio Però è veramente un codardo Si è fatto tutto il giro del mondo È stallito Ha preso pure un altro potere Oh ragazzi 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 Attenzione Gli faccio il giro Mi ha sparato Ma gli faccio il giro Dobbiamo prendere assolutamente l'altezza Raga Andiamo sulla montagna No vuole salire la sopra E prendere la jump No non può prenderla Uh eccolo qui sotto Bam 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 L'ho hitto L'ho hitto Gli salgo addosso Gli salgo addosso Bam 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 L'ho hitto Ah pulisimo Non ci credo ha giappato Dov'è? Dov'è? Mi ha sciolto Via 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 Ok vado in un posto Dove non mi troverà mai Vado sopra la torre Ragazzi Sta andando sopra la torre Gli faccio cadere Sta sopra tutto Sta sopra tutto Gli spacco tutto Tanto Tiene le ceste Non può sentirmi Con tutto quanto Anzi facciamo una cosa Guardate Rimpiazzo Non mi trovo al sicuro Regà Sono salvo Oh mio dio Non ci credo Adesso Facciamo cadere tutto quanto No Ha fatto cadere tutto No No Potere dell'aria Mi salvo Non ci credo Non ci credo Che bastardo No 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 Adesso basta Adesso basta Adesso basta Adesso basta Adesso basta Adesso veramente Basta Muori Muori Adesso devi morire Adesso devi morire Tieni Ti ballo pure il loser Godo Godo Ti ballo anche il loser E mecca te si spiedi Basta No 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 Ragazzi Mi ha clippato di nuovo Mi ha distrutto Però non è lo stesso di prima Sta facendo il loser Ma è lo stesso di prima Cioè Ma ho messo la skin È lo stesso di prima Build come prima Non ci credo Regà Non ci credo Che a queste skin rare Cioè Questo Alle skin rare È venuto a streminare Me così Ok ragazzi Si è veramente arrabbiato tantissimo Adesso per finire bene Ci uccidiamo Un'altra volta Ah e poi si riuscide Ho capito Ragazzi in questo momento C'è il mio amico best Che live Sta facendo un torneo Tra iscritti E mi sono infiltrato E come potete vedere Sta proprio qui Guys Nuovo torneo con iscritti Con 100 euro in palio Quindi mi raccomando Concentratevi al massimo Unica regola Non mettere in sniper Quindi in questo momento Ho messo un attimo Lo schermo nel giusto Per non farvi vedere dove vado Io vado subito addosso Perché lo devo si separare Lo piccono un paio di volte E me ne scappo Perché lo voglio trollare Ragazzi benissimo E c'è già Porca putt C'è già uno Fermi tutti Fermi tutti C'è già una persona qua Fermi tutti Vi ho detto solamente una regola Non mi stampa del piacere Ok Questo pezzo di me Ok è già arrivato uno qua È già arrivato uno qua Regà non dovrebbe essere un gran problema Sinceramente Dopo gli andrò a far vedere La skin più rara del gioco Vi giuro Se lo voglio inseguire Per tutta la mappa Questo è il mio obiettivo E ci riuscirò A tutti i costi Anche perché ci sono Ben 100 euro in palio E io sinceramente Li voglio vincere In questo momento Vedo anche dove E so anche quanta vita ha In questo momento Ha 80 di vita Questa mappa è una mini battle royale Quindi mi raccomando Ragazzi dovete giocarvela Tra yardosa Ma cioè non più di troppo E qui c'è già uno Tra tutti i posti Che c'erano sulla mappa Letteramente qui dove arriva Perché non è come la battle royale normale Che è gigantesca Regà però Cioè è comunque abbastanza È rossa sta mappa Non è proprio piccolissima Che lusto di merda È solamente mitragli e cecchini No è salito sopra È salito sopra Allora sì Ok adesso mi arriva da dietro Arriva da dietro adesso Eccolo eccolo Allora dove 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 Ne scappo Sta sopra sta sopra Questo pezzo di schifo Ma è un nabbo Ma è un nabbone Ma è un cucciolotto proprio Ma è un cucciolotto proprio Lo sparo Mi faccio inseguire Mi faccio inseguire Mi faccio inseguire Voglio fare più nabbo possibile Ma mi vuole provare a cecchinare Riga questo qua Un colpo in testa è morto Regà del treno Ma dove va Scappa adesso Che devo fare Riga lo ammazzo questo No no Non lo ammazzo Mi dispiace qua Mi fa quasi pena Non lasciamo in vita Con calma proprio Sto snappone capito Potrei farti fuori Con un colpo posso farti fuori bro Poi mi sfotte pure capito No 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 non mi può prendere Non mi può prendere Calma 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 se mi cecchina Sono morto Con calma Mi scappa Fa incazzare sta cosa No mi ha distrutto C'ha pochissima vita C'ha palesemente pochissima vita Riga lo faccio muori col piccone Mi ha distrutto Mi ha distrutto Mi ha distrutto Mi ha distrutto Devo scappare Devo scappare Io dovrei inseguire lui Quindi Vieni qua col piccone bro Vieni qua col piccone piccolino Ma dove vai Ma dove vai che non c'è neanche la mira Per Non voglio morire da sto scemo Però sinceramente Riga Perfetto 40 ragazzi Vi giuro Voglio che lui Scappa da me Lanca troppo questa mappa Brutta mappa che ha scelto Best Veramente Mappa schifosa Prova a fare le build Ma non ci riesce Hai capito che prova a fare sto qua Non c'ha capito nulla lui E' ancora l'età della pietra Questo qua deve tornare a fare Le I corsi ieri Riga Raga sta scappando Sta scappando Non ci credo Lui inseguo per tutta la mappa No c'è qualcun altro Oh c'è qualcun altro lì dietro Fate mi uccide prima quest'altra persona Perfetto abbiamo ucciso questo brutto nabbone Che non voleva farmi uccidere Adesso Oh sta qua fuori Sta qua fuori raga Best Dove sei Riga scappo da lui Non è situazione per ucciderlo Ve l'assicuro Andiamocene via in questo momento Cerchiamo di non morire da non la caduta E let's go Oh attenzione gente dietro Stanno facendo una build fight Io li osservo Puoi vedere come si comportano L'ha ucciso lui raga Però wait Ci abbiamo Farò qualche colpicino In modo che perde vita Mi hanno cecchinato Non ci credo Non ci credo È morto il nabbone Vabbè mi ha ammazzato pure me Ragazzi Best ha cambiato mappa Perché letteralmente Lo stavano simsnapperando tutti Compreso io E si è incazzato da morire Per questo motivo Adesso io voglio andare addosso Ma ho messo la skin rara raga Lo vedo Best Raga vi avevo chiesto sinceramente Di non snapparmi L'avete fatto comunque Ma siamo arrivati comunque Sì al secondo round Del torneo di quest'oggi Quindi con molta calma raga Vi ho detto Non mi snappate Perciò state fermi E cercate di non ammazzarmi Nell'immediato Io ora provo a camperarmi Un attimo qua sinceramente Lo dice Gabri Oh taffa Che pezzo di merda raga Si è infiltrato Gabri Allora eccolo sta qua dentro Oh il panino Oh quanto danno mi ha fatto Quanto danno mi ha fatto Oddio Mi ha fatto tantissimo danno Ma forse era anche lui prima Porca miseria Wait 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 L'ho quasi ammazzato L'ho curato L'ho curato apposta Lo voglio trollare ragazzi Voglio fargli capire Che ero quello di prima raga No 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 Ok corro via Gabri è forte Gabri è molto forte raga Devo stare attento Quando faccio queste cagate qua No sta scappando Io corro via Oh ciao bello Io non mi faccio più prendere A te sinceramente Buonissimo buonissimo L'ho distrutto Porca miseria No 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 Mi ha ammazzato Mi ha ammazzato Sono morto Ha ucciso una persona FK Non ci credo Ha recuperato la vita Raga ma perché non giocare Scusate Che sta fermo questo è pazzo Il fatto che ha recuperato la vita Non va affatto bene Dov'è? Gabri siamo amici Eccolo No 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 Questo è un pazzo raga Mi sta snappando il bastardo Si sta vendicando per la scorsa volta 100 let's go Oddio Sono morto No no Aia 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 Non ci credo C'è morto Non ci credo raga È morto Non ci posso credere Facciamo take the L Perché mi sta aspettando raga Mi ha snappato Gabri Perchè lui letteralmente Mi impazzisco Non ho una parola Guarda che mi fa la L E basta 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 Vi giuro Lo esperto da gruppo Non me ne frega niente Vi giuro Lo banno da Fornite Chiamola Epic Games Non me ne frega un c***o Mi ha letteralmente snappato raga Non si fa Infatti è morto Si è preso anche nel culo Ok ragazzi Ho visto che Best Si è incazzato in un modo assurdo Adesso lo vado subito A pushare un'altra volta Tra l'altro c'è una bellissima Skinolgine Nostro buon vecchio Gabri E questa cosa Mi fa abbastanza bruciare il culo Perché io non pensavo Quello avesse skinolgine Ragazzi Io non ce l'ho Fatemi un attimo Prendere il buon vecchio Gabri Che sta qua Sta dietro di me Ok questo è il fight della vita Raga Il fight della vita Perché se lo ammazzo io Mi posto a casa No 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 Tua mamma Tua mamma Tua mamma In mutande Ah Fuori Ricco Fuori Da safe Fuori Questa è quella che ti becchi Mortissimo Se lo ammazzo io ragazzi Mi porto a casa Il nuova dichiarazione Di pro player Nello stream sniping Sono quasi morto Mi sta distruggendo ragazzi E qua skin rara Qua bella Chi da season 3 Questo è un pazzo Raga Ok Fatemi scappare Fatemi scappare Che ho pochissima Non ci credo Non ci credo Mi ha ucciso così Se mi push mi fa un fuori Perché è morto in pratica Dov'è il bro È morto Mi sa che è morto raga Codo un botto Ti ballo in faccia Sento C'è l'emico sotto Ragazzi Se riesco ad ammazzare questi Vi giuro farò un prossimo episodio Dove Snap o capri Palesemente ma snap Allora Non si può dire il contrario Ma va affanco Oi best Come va Pro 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 Eri su Eri palesemente Tu c'è proprio scritto Il tuo nome grosso Come una casa Cosa intendi bro Bro letteralmente Sto facendo solo con gli iscritti Sono tutti qua su discord Probabilmente c'è qualche intruso Che è tra lato il codice E tu sei entrato Provo probabilmente Eh bro Non è colpa mia Questa volta mi sono vendicato Perché ci ho simsnapperato E adesso gli dà la colpa a me Se sono un pro player A fare queste cose Bro ma se vieni un attimo qua Io ti do il cazzo Cioè ti do il cazzo Questa volta non sto scherzando Non so se sei Ma a parte che prima hai avuto solo fortuna Guarda adesso Adesso ti voglio uccidere Io ho capito Cioè lui non solo mi imboicotta il video Mi vuole anche ammazzare Ehi qua Ehi qua Pam Tu stai giocando con il fuoco È presente prima la skin del lama Con il personaggio Eh quello ero io E boom L'ho capito L'ho capito Tu è inutile che me lo dici bro E' la palese Guarda adesso sai che faccio Mi suicido anche Ah che carino Ho capito Cioè non solo mi ha fatto spiegare il tempo per il video Ma si suicida anche Che cucciolo Piatela le c***o Tronzo E niente ragazzi Siamo riusciti a trollare anche Bess E io vi ricordo Iscriviti al canale Lasciate like Condividere E niente Ci vediamo Ciao belli